arrivas. Domenica 22 marzo 2020. Non sono obbligato a farti la voce tragica, perché tanto morire dobbiamo morire tutti. È solo una questione di anticipare la morte, se ci pensi, no? Questo soffio di vita che ci è stato concesso e che a noi può sembrare tanto o poco, in base al concetto del tempo che abbiamo sperimentato con la nostra mente umana. Ma vabbè, non era di quello che volevo parlare così appena sveglio il primo mattino, no? È che, come forse sai, come forse ricordi, perché questo video verrà fuori più avanti, da oggi le misure restrittive per queste quarantene, o meglio chiamiamole isolamenti da coronavirus, si sono fatte più severe. Difatti la gente deve guardare molto la TV, probabilmente. Io l'ho letto nelle news del Gazzettino Online, ma no, non c'è nessuno in giro stamattina. Sarà che c'è un po' di freschetto? C'è stato stranamente un enorme calo delle temperature, cioè a differenza delle temperature che avevamo prima, no? Quindi inspiegabilmente, perché praticamente ieri sera è iniziato ad arrivare un vento molto forte, no? Proprio sentivi, ti sposticchiava il campo. Ho detto cazzo, mi stava facendo partire anche l'oscurante termico davanti, allora ho dovuto mettergli tutti e quattro i pulsanti. Di solito ne metto due e chiudo con il tergicristallo, no? Allora guardo il meteo e temperature in forte diminuzione, questo e quello, e cioè, vedi, dicono che il virus non lo porta all'aria, non si trasporta nell'aria. Non lo so, a me pare strano. Cioè, se io gli starnuto in faccia a uno a 1 metro di distanza, bene o male, glielo porta l'aria quello starnuto. Insomma, si so che è un esempio abbastanza estremizzato, chiaro che l'ho fatto apposta come sempre, no? Che adesso trovare il coraggio per portare fuori il cane, vero cane? Ma bisogna andare. Adesso mi finisco il mio breakfast e poi niente, farò di nuovo il cambio giubbotto, perché avevo preso il giubbotto quello in jeans, invece no, devo rimettere quello invernale con magari una sciarpa o qualcosa per proteggere il viso, secondo me, e andiamo. A parte che io ho anche la mascherina, sai? C'ho quella da pittore, ti ricordi, nella cassetta degli attrezzi? Mm. La giornata è così, grigiotta, però nonostante tutto, anche sto nuvolo lo stavo caricando a 16 ampere, adesso non so quanto sta caricando, poi vado a ricontrollare. E arrivano ogni tanto di quelle sberlone di vento, poi si calma completamente, tipo adesso, e poi ricomincia. È strana sta roba. CP, devi sempre farti il bidet e slinguazzare mentre io sono in diretta? Caro il CP, senti sotto... Ah sì sì, guarda, nonostante le batterie siano quasi piene, 7,8 ampere di qua, prima era 8 e 7,8 anche di qua, 7,7, 7,8, 7,9, vedi, e adesso va sempre in meno perché più cariche sono le batterie e più scende. Però eravamo più o meno insomma sui 16 ampere col nuvolo, buono buono. Forse magari la sto vivendo anche un po' esagerata, no? Perché anche il medico mi dice ma dove cacchio vai? Sei pieno di antibiotici, antinfiammatori, antibatterici, antimicotici, anti tutto quanto, però non lo so, cioè da una parte ti dà coraggio quando senti tutti quei muratori lì che lavorano, diciamo, all'aperto nelle terrazze, quindi pensi sì, ok, forse probabilmente il contagio si prende solo appunto venendo a contatto con le persone ammalate, però non lo so, non lo so, è una cosa molto intelligente, ne abbiamo parlato più una volta, perché è il non lo so che ti para il culo, perché poi se succede una cosa, cioè, parlo in generale, no? E dopo tu dici, ma avevano detto che, ma avevo letto che, e te caschi dal pelo, hai capito? La vita funziona diversamente. La vita va presa sì a tastoni, ma sempre non sapendo cosa andiamo a toccare. Personalmente adesso per va gente che continua a fare il footing là e camminate, vabbè dai ragazzi, capiremo più avanti. Personalmente dico, mi metto i guanti perché siccome l'antimicotico che sto prendendo, vedi come ho le mani, ti secca tutte le mani, perché sai che ogni medicinale è un veleno, ma non è un modo di dire, è un veleno che serve a uccidere altre cose, no? E quindi
la stragrande maggioranza dei medicinali giustamente ha anche i suoi effetti collaterali, cioè ti uccido delle cose cattive ma ti uccido anche delle cose buone, no? E quindi ho tutte queste mani screpolate. Avendo le mani screpolate, avendo fatto un po' tanti lavoretti di pulizia e lavoretti vari ieri, mi sono fatto una collezione di micro taglietti, sbucciature nelle mani che non hai neanche idea. Quindi per andare a buttare l'immondizia e portare fuori il cane con sto vento non è neanche il caso. Cioè, io vengo veramente... No, avevo messo un video su Facebook. No, adesso guarda, siamo fermo. Aspetta, devo portare anche il cane a pisciare. 22 marzo, no? Appunto, devo portare il cane a pisciare. Pesa le parole, devo. Praticamente ieri avevo fatto un video neanche tanto scherzoso perché era stato girato proprio in tempo reale mentre accadeva quel fatto e l'avevo messo sul gruppo Facebook, no? E dicevo praticamente, ma porca puttana, non vedo l'ora che finisca sto cazzo di emergenza coronavirus perché non riesco a fare i video. C'ho tutta la gente che cammina e che mi guarda mentre io registro, no? Allora sai che mentre registro sono magari un po' timido o comunque ho bisogno di concentrazione e non ce la faccio. Allora ho detto chissà che finisca sta roba così la gente torna a stare a casa, perché da quando ti dicono di stare a casa è pieno di gente in giro, cazzo, almeno stavano zitti e se ne stavano tutti a casa, cazzo. Bene, CP mi sta anche meglio, visto, bene, avvisiamo, informiamo. Il CP ha fatto la cacca abbastanza normale, un po' più molla, ma il colore era normale, la quantità normale, tutto quanto, non c'era la roba trasparente. Quindi cosa le do a colazione barra pranzo, visto che sono le 10:50? Punto di domanda? Credo, eccoli là, guarda come si guardano. Sono sti zingari che continuano ad andare in giro a guardare, a controllare destra e sinistra, mentre qua dovrebbero esserci i militari che bloccano tutto. Porca puttana, So, come passiamo il tempo io e il cipai? Ta-na-na-na-na-na. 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 Ta-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na. Ta-na-na-na-na-na. Ta-na-na-na. No. No. Facciamo questa pallina. Prendo questa pallina. Questa pallina. Sì, no, sto giocando a softball, sì, qui nel campo di casa, sì, col CP. Sì, 2-1 per lei. Sì, no, ma ora di sera. Ok, ci vediamo. Sì, al bar stasera. Ok, ciao. No. Aiuto. Stai nel tuo che devo tirare la pallina. Non ho spazio tirabile. Vai nel tuo. Con questa la troia, che tempaccio fuori il CP. Anzi, ce l'avrai perché dopo devi uscire a fare la pipì e scagassamento e sia. Che boia, arrivano. Adesso si è fermato. Porca troia, accendo la telecamera e si ferma. Comunque arrivano di quelle pestate di vento che piegano anche l'alberello qua in parte. Porca miseria. Senti il pulmin proprio in mezzo alla turbolenza. A parte che sì, lo senti abbastanza massiccio, no? Però comunque sentirti muovere dal vento fa comunque la sua impressione, no? Oh Italia, porco cane, come dondolava il camper.
Arrivano di quelle sberle di vento. Non si capisce, ma guarda che arrivano di quelle sberle di vento. No, ma ci rinuncio, cioè quando faccio il video praticamente si calma il vento, spengo la cosa e ritorna. Cioè, ho detto cos'è sta roba? E niente, mi stavo facendo la cena. Oh, pulmin è massiccio, cioè pulmin è tanto massiccio, però arrivano di quelle sberle di coso, di vento, no? Che dici, porca miseria. Cioè hai capito, no? Perché sei comunque all'interno di una cosa che ti dice cazzo me la rovescia, in realtà no, vabbè, non la sposta, però senti spingere sto vento, c'è veramente del vento molto molto forte. Se ero con Scarosso sì che mi cagavo duro. Buona la mia pipina, cara. Amore mio bello, quanti coccoloni oggi, eh? Tanti coccoloni, sì? E d'altronde, se no, qua a casa cosa facciamo? O giochiamo con palina, ma a parte che strisciamo il pavimento, chi se ne frega, ma ci spacchiamo la testa su per i mobili, eh? Ci spacchiamo il testino, perché sbrissiamo, eh? O la lì tu che spusa, che ti giri, eh? Vabbè, l'ho acceso troppo tardi. Dai, portala qui, dammela qui. Oh, questa Polinen. Oh, Polinen, Poletta si fa. Aia, mi è morsicato. Aia. Poletta si fa male, ma d'altronde ci rompiamo le palle noi qua. Ve il CP ha voglia di giocare, povero cane. Amore. Poletta voglia di giocare lei. È da tanto anche che non corre, perché il CP sì, ok, ha la sua età, ok, ma è comunque pur sempre un pitbull, è comunque pur sempre un essere vivente. Cosa succede? Quando lei sta troppo, come dire, nel divano, ecco, quando andiamo a fare la passeggiata, fa le sue corsette da stupida proprio per, come dire, passami il termine, per motivi di salute, perché il corpo ha bisogno di scaricare, di correre, di fare attività, hai capito? E quindi anche lei, anche se non è tipo felice, non ha voglia di giocare, ma fa la corsa perché bisogna fare la corsa, vero amore? Insegnagli te che sai tutte le cose, eh? Insegnagli tutte le cose, brava, tu sì che sai. Ah, la pallina. Ah, la pallina, che bella invenzione la pallina, eh? Che bella invenzione. Metto il mio dito, prendo palla. C'è il mio dito, anch'io. C'è il mio dito. Eccolo! Oh, baby,